adesso volevamo premiare, appunto, approfittiamo Venezia, una città, Andrea Morucchio che poi ci racconta È il mio primo cortometraggio, pur avendo già 53 anni, dici però ho iniziato tardi. Ma non ho mai fatto cinema o cortometraggi, faccio l'artista contemporaneo, diciamo da 20 anni, e il video l'ho sempre usato in funzione di video installazioni, prevalentemente di mie performance che poi venivano riprodotte in termini installativi. In questo caso il Covid e il blocco totale lockdown di Venezia ha fatto riaffiorare quella mia tendenza di quando facevo il fotografo negli anni 90, e quindi ho iniziato ad uscire non embedded, quindi senza nessun permesso, per circa 3 mesi, dal 17 marzo al 17 maggio, e a riprendere con il telefonino, con un iPhone, senza cavalletti, senza stabilizzatori, senza permessi, tutta Venezia, cioè giravo praticamente le zone che ovviamente da veneziano riuscivo proprio ad andare proprio nelle zone più diverse e anche a quelle più conosciute. E alla fine ho fatto circa 30 ore di girato. Per partecipare ho dovuto stare sotto i 15 minuti e abbiamo ottenuto un cortometraggio, grazie anche all'aiuto del montaggio di Manuel Frare all'interno 3, e con una musica originale che specialmente dalla metà c'è una musica originale di Fabio Rocchetti, che è un musicista contemporaneo molto affermato, che è riuscito a creare una colonna sonora che si integrasse, interagisse con i suoni originali che ho registrato. Questa è una Venezia che è particolarmente silenziosa anche rispetto a qualsiasi altra città. E ieri abbiamo presentato per la prima volta uno spazio, se vi capita, fino a fine settembre alla bottega Cini, che è praticamente lo spazio Cini che c'è di fronte alla Galleria Cini a San Vio, vicino all'Accademia. Lì ogni giorno viene proiettato in un ambiente particolarmente immersivo e niente, questo è la cosa. Il mio proposito, quando facevo queste riprese in giro per Venezia, era quello di raccogliere del materiale per poterne poi fare una video installazione per il prossimo anno per architettura. Quindi diciamo che questo è stato un incidente di percorso, fare un cortometraggio, che però mi ha dato veramente uno stimolo e anche magari una prospettiva di poter anche riuscire a continuare a fare anche delle cose da cinema. Perché Andrea comunque è già un famoso artista, fotografo, sì, insomma, anche lavora col vetro, fa un sacco di cose diverse, e in questo caso insomma si è messo in gioco e abbiamo Manuel Frara, che è un docente dell'Accademia delle Arti Multimediale. Che documentano anche storie di vita vissuta in città molto intensa e anche con una chiara denuncia a determinati modi di governare la città. Bravo, invece questo video, cioè io di solito faccio delle opere in cui c'è una sorta di denuncia sociale, politica, se vogliamo, però in questo caso non c'è nulla di questo, c'è solo la bellezza estrema che riemerge, più che la bellezza lo spirito, l'essenza di Venezia, quasi un qualcosa diciamo di intrinseco, di primitivo dai tempi della sua costituzione, che nel momento del lockdown che ha liberato Venezia da quella terribile cappa di turismo massificato, di inquinamento, di sporcizia, di rumori molesti, di tutto, è riuscito a far riemergere. E allora in questo video, vedendolo nella situazione idonea, in qualche modo ho cercato di riuscire a portare lo spettatore a rivivere quelle emozioni, che non sono solo le belle emozioni di una città vuota, ma di un'entità come Venezia che è unica e che sta rischiando, specialmente negli ultimi anni, negli ultimi 5 anni, adesso abbiamo le elezioni, di scomparire definitivamente come entità civica e come culturale, come entità culturale, come entità anche spirituale. E questo veneziano zero, in qualche modo, mi sono accorto, provoca delle reazioni che potrebbero aiutare a prendere consapevolezza, una maggiore consapevolezza della situazione e portare a cambiare la posizione magari di ignavia o di menefreghismo di molte persone per quello che sta succedendo a Venezia. Bene. Allora,